intervistiamo il giocatore del Montebello, Cinquini. Gli chiediamo cosa pensa di questa partita. Mi è sembrata una partita abbastanza dura per tutte e due le squadre. Sì, noi siamo venuti qua a Recoaro con le idee chiare, sapevamo fin dal principio che sarebbe stata una partita complicata da giocare fino all'ultimo minuto, però le idee, come ho detto, erano chiare, volevamo uscire da qua con i 3 punti e abbiamo rispettato i nostri pronostici. Ma che differenza c'è stata? Perché le prime 2 partite le avete tutte e 2 perse in maniera anche abbastanza, non dico molto forte, però avete perso tutte e 2 le partite, quindi pensavamo che non foste così in forma, invece vi siete dimostrati veramente in forma, in una forma splendida. Cosa è successo nelle prime partite? Allora, forma splendida ora non direi, possiamo sempre migliorare. Questo qua è comunque l'inizio del campionato, dobbiamo arrivare alla fine, abbiamo un margine di miglioramento sempre più ampio. E nelle prime partite è successo che non avevamo la rosa al completo, ora stiamo cominciando a recuperare i giocatori pian piano. Anche io, per me questa era la mia prima partita in campionato e nulla. Ora diamo il tutto per tutto anche per recuperare i 6 punti che abbiamo perso nelle prime 2 giornate. La vostra prospettiva, cioè cosa volete ottenere in questo campionato? Cioè, tentate di risalire in A1 oppure avete mire inferiori? Allora, risalire guardiamo più avanti, però ad ora è giocare ogni partita per guadagnare 3 punti. Quindi non abbiamo un obiettivo preciso, ma ogni partita è sempre 3 punti. D'altra parte, se fate ogni partita a 3 punti, credo che il risultato finale sia quello. Io ti ringrazio, vuoi salutare qualcuno, visto che so che parli toscano, quindi non sei lontanissimo da casa, però non sei proprio di Montebello. No, saluto tutte le persone che mi hanno aiutato in questi mesi per rientrare dall'importante. Grazie mille.